Lei è appena stata dai familiari del signor Bellotto a portare le condoglianze e la vicinanza di tutta la comunità. Sì, sono appena stata e ho parlato con il figlio perché la moglie, vuole rimanere in questo momento da sola. E il figlio ovviamente non aveva parole perché è una disgrazia grande, che colpisce la famiglia, ma appunto l'intera comunità e ho portato proprio il cordoglio e le condoglianze mie personali, di tutta l'amministrazione e del paese intero. Che persona era il signor Ivo, oltre ad essere un gran lavoratore? Esatto, quello che posso dire io è che era una bella persona, solare, sempre cortese, sempre gentile, con il quale si scambiavano anche volentieri, insomma, 2 chiacchiere e poi sicuramente amante della sua famiglia, dei figli e tanto un grande lavoratore, tanto amante anche proprio del suo lavoro.